Io potrei essere tutta tua, tutta tua, solamente tua, è sufficiente che tu mi sposi, perché solo il matrimonio garantisce un amore eterno, mi vedi, mi vedi quanto sono bella? Io potrei essere solo tua, però prima mi devi sposare, mi devi sposare, perché solo il matrimonio garantisce un amore eterno, capito? Sposami, sposami, e io sono sempre qua, sono sempre qua, su questo giornale, su questo giornale, aspetto l'uomo che mi sposa, perché l'amore lo vedi soltanto nell'uomo che ti sposa, e io sarò sempre così per te, sarò sempre così per l'eternità. Ti aspetto, ti aspetto.